C'era una volta, c'è ancora, in un piccolo paese disteso nel verde al sole. Nel paese c'era un palazzo alto alto e sul tetto del palazzo, nascosta sotto una tegola, una passera covava tra le sue uova piccine, senza abbandonarle mai. Un bel mattino di primavera la passera sentì cric, cric. Allora alzò le ali e vide che erano nati tutti e tre. «Come sono felice!» esclamò. E insieme con Babbo Passero spiccò il volo verso il cielo azzurro. «Sono nati! Sono mamma! Sono tre!» Tornata al nido, li osservò attentamente. Come erano belli, pur senza piume, i suoi figlioli. Allungavano il collo verso la mamma. Aprivano il becco, chiamavano. Uno, il più piccino, era il più birichino. Sbatteva la luce e girava di qua e di là, come se il nido fosse troppo stretto per lui. I fratellini facevano «Cip, cip, cip!» con garbo. Lui invece gridava «Cipì, cipì!» e non smetteva mai. «Ecco, lo chiameremo Cipì!» disse la mamma. A sentire quel verso strano, il babbo e la mamma dicevano «Perché piangi?» «Cipì, cipì! Voglio uscire da qui!» gridava lui. I corvi erano ancora immobili. Calcolai la distanza. Saranno stati a 40 metri. «Bisogna prenderlo al primo colpo!» sussurrò. Imbracciò il moschetto, prese la mira, ma lo sparo non veniva. «Allora?» dissi. Si voltò verso di me e con un gesto improvviso mi mise in mano il fucile. «Dai, straccialo tu che ci sai fare!» disse. Il sangue mi si rimescolò tutto. In un attimo accadde una cosa straordinaria. Dal fondo di me stesso balzò improvvisamente un pensiero folle che mi trasformò e mi torturava. Le sue mani mi alzarono il braccio. «Dai, prendi il più grosso!» Tentai di controllarmi, imbracciai il fucile e mirai. Vedevo il mirino al centro di quella macchia nera, che era un corvo vivo. Ma io vedevo un altro corpo al suo posto. Un corpo vivo, un corpo morto. L'idea folle diventava un'idea logica, la libertà. «E allora?» mi disse spazientito. Tirai il grilletto. Uno scoppio secco. Una macchia nera che cade, una macchia nera che fugge. E lui che balza, che non grida e corre nella neve felice come un bambino ad acchiappare il corvo che si dibatte. Infilo la pallottola in canna. Si volta col corvo in mano e io punto. Vedo il mirino al centro del suo petto. Il dito è sul grilletto. Lo sento gelido come se l'avessi sul cuore. Lui sghignazza e viene avanti gridando. E io penso di ammazzarlo. Lo vedo steso, la macchia grigia nel mare bianco e mi vedo libero. Di qua la libertà, di là chissà che cosa. I polsi martellano, il grilletto è gelido. Vedo la neve rossa, una gran macchia di sangue dentro io che affogo. Il grilletto è liscio e gelido. Basta una leggera pressione. Alzo il corvo come un trofeo e viene avanti ridendo e saltando. Basta una leggera pressione del dito. Ha due occhi neri che ridono.
lupo e la libertà. Il cespite cade, si rialza. Il risotto grida. Chiudo gli occhi e abbasso l'aria. Mi appoggio il tronco con la fronte sudata. Mi si avvicina. Che hai, stai male? Gli consegno il moschetto. Alla palla in canna, dico. Volevi ammazzare anche l'altro? Dice. Non rispondo, mi avvio sulla strada. Il bianco mi stordisce, guardo lontano e penso a un mondo nuovo che verrà. Chissà se lo vedrò, ma verrà. Farfalla bianca era nata un giorno di primavera. Era tutta bianca come un fiocco di neve. كانت واحد الفراشة بيضاء خلقت واحد النهار ديال شهر 4. كانت كلها بيضاء بحال التلج. C'era una volta una bambina che chiedeva al papà: giochi con me? No, perché sto guardando la televisione. La bambina lo chiede alla mamma. Mamma, giochi con me? Dice alla mamma. No, perché sto lavando i piatti. La bambina allora va nella sua camera e gioca con le Barbie. Dopo un po' la bambina torna dal papà. Papà, giochi con me? E lui. No, perché devo lavorare. La bambina lo chiede alla mamma. Mamma, giochi con me? La mamma risponde, no, perché devo fare il 740. La bambina torna nella sua camera e gioca con le Barbie. Dopo un po' urla, aiuto! La mamma la sente e corre spaventata. La bambina aveva fatto apposta e quando la mamma apre la porta le chiede, mamma, giochi con me? Sì, dice la mamma. E giocarono felici e contenti.